Spiriti beneamati, angeli custodi, voi a cui Dio nella sua infinita misericordia permette di vegliare sugli uomini, siate i nostri protettori nelle prove della nostra vita terrena. Dateci la forza, il coraggio e la rassegnazione. Ispirateci tutto ciò che è buono e tratteneteci sulla china del male. Che la vostra dolce influenza penetri nelle nostre anime. Fate sì che noi sentiamo che un amico devoto è lì, vicino a noi, che vede le nostre sofferenze e condivide le nostre gioie. E tu, mio angelo custode, non abbandonarmi, perché io ho bisogno di tutta la tua protezione per sopportare con fede e amore le prove. Che a Dio piacerà inviarmi. Grazie a tutti. Grazie a tutti.